Ho amato che siano tanti i mattini d'estate, il canone di poesie di Cavafis dal 1897 al 1933. Nella poesia di Cavafis amo il delicato ma nostalgico riferimento alla vecchiaia, la rappresentazione della pulsione erotica verso ogni cosa, l'intimo rapporto con la classicità e il mondo tardo-antico nella sua inesorabile conclusione. Da Termopili Onore a quelli che, finché hanno vita, si levano a difendere Termopili, mai rifugiendo dal loro compito, essi sorretti e leali in ogni azione, però non senza pietà e tenerezza. Generosi, se ritti, e, quando anche siano poveri, generosi pure di quel poco, per quanto possono inoltre solleciti, sempre pronti a dire quel che è vero eppure privi d'odio per i menzogneri. Ma più grande onore ospetta ad essi, se immaginano, e immaginano in tanti, che infine apparirà quell'incubo dietri alti, e che comunque i medi romperanno il fronte.